Forse non vi ho detto proprio tutto riguardo la germinazione, quindi la puntata di oggi serve proprio per svelare un segreto importantissimo. Quindi mi raccomando, non perdete la fantastica puntata di oggi e ci vediamo subito dopo la sigla. Ciao! Allora ragazzi, bentornati sul canale. Pensandoci bene, non vi ho raccontato proprio tutto riguardo la germinazione. Ho realizzato una puntata a tema dove si parlava di cosa poter seminare e quella è stata anche l'occasione per andare a vedere uno degli aspetti fondamentali che dobbiamo, rispettare, e questo è il substrato. Un substrato buono, un substrato professionale ci permetterà un importante risultato, almeno da un punto di vista di percentuale di radicazione. Manca però un aspetto importante e volevo oggi condividerlo con voi. Allora, vi svelo un segreto, vi faccio entrare nella serra dove nel frattempo le piantine sono cresciute e fra poco le andremo a trapiantare. Un consiglio, quindi mi raccomando, uso il termine aprite le orecchie perché alcuni di voi mi hanno scritto dicendomi non ho risultati sulla germinazione delle piantine e voglio mettere i semi ma non escono, come posso fare? Un segreto che ho imparato negli anni, tra l'altro se avete visto la puntata dal seme alla piantina, e vi lascio anche qui il link in descrizione, c'è un momento dove io e Sara entriamo nella stanza di germinazione. Per far nascere le piantine dobbiamo garantire due aspetti: uno è la temperatura ideale alla germinazione del seme e due un'umidità costante. Allora, mi capitava quando ero alle prime armi che realizzando un plateau, quindi andando a mettere dei semini su un plateau, avevo una scarsa percentuale di radicazione. E questo perché? Perché non andavo a coprire il plateau. Se vogliamo aumentare e quindi fare in modo che tutte le piantine, guardate queste piantine qui, non sono state seminate con un macchinario, ma io che faccio? Vado a sovrapporre i singoli plateau e li tengo così fino a che non inizia il germoglio. Vi faccio vedere, questo plateau l'ho messo veramente l'altro ieri, stanno iniziando a venire fuori tutti i germogli, quindi non appena tutto si sarà riempito con i germogli, solo in quel momento avremo la possibilità di scoprirlo. Questo perché, quindi infatti io tengo coperti tutti i contenitori fino a quando non germinano. Non appena, vediamo se c'è qualcosa di piccolo, forse questa. Una volta che in ogni foro è uscita la piantina, allora a questo punto possiamo scoprirla. E poi avremo risolto un altro problema, soprattutto se la nostra serra di germinazione è all'aperto, perché mi è capitato più di una volta che le formiche venissero di notte a rubacchiare i semi all'interno dei contenitori alveolari. Invece così, in questo modo, saranno impossibilitati a farlo. Sembra una stupidaggine, ma voi provate a sovrapporre tutti i contenitori per alcuni giorni fino a che non ci saranno proprio i germogli. Quindi non vi preoccupate, la piantina esce, tenetela ancora lì, non appena si formano le prime foglie il plateau è pronto per essere lasciato senza nulla sopra. Allora, questo è un aspetto che volevo condividere con voi, mi raccomando, provatelo e fatemi sapere nei commenti. Vi voglio parlare velocemente di un secondo aspetto, perché anche questo me l'avete chiesto, come effettuo io il trapianto delle piantine. Allora, prendiamo qualche piantina di lattuga e vi faccio vedere. Allora, andiamo, trasferiamoci nell'orto. Eccoci qua, fa caldino. Adesso ve lo mostro, nulla di particolare, ma io mi ci trovo veramente bene. È un trapiantatore a bazooka. Tra l'altro vi lascerò il link in descrizione, così se lo volete lo potete comprare. L'operazione è questa: si infila nel terreno, ok? Bisogna prendere un pochino di manualità, quindi sicuramente magari le prime piantine non verranno subito bene, ma dopo vi posso garantire che questo attrezzo velocizza molto il lavoro. Si inserisce la piantina,
A questo punto, premendo il becco, si andrà ad aprire, la piantina scende, quando richiudo riaccosta il terreno per fare in modo che il panetto radicale entri dentro la terra. Allora ve lo faccio vedere da più vicino. Quindi si inserisce e eccolo qui, la piantina si apre ed eccolo qui, il gioco è fatto, ok? Funziona benissimo, guardate come è stata messa bene. Per farla lavorare, ultima cosa, è importante che il terreno sia asciutto, altrimenti si va ad ostruire il buco e vi posso garantire che il risultato non è bellissimo. Tra l'altro, quando facciamo l'operazione di trapianto, mi raccomando, noi qui abbiamo installato l'impianto di irrigazione a goccia, l'avete visto nella puntata, anzi se non l'avete visto ve la lascio qui. È importante però garantire nei giorni successivi una irrigazione costante alle piantine, perché molto probabilmente l'acqua della manichetta non riuscirà a bagnare completamente il panetto radicale, quindi vi consiglio di andare a verificare nei giorni successivi che tutto sia in regola. Vi do questo suggerimento perché è successo a me proprio l'altro giorno. Nonostante abbia aperto la manichetta, l'acqua non aveva raggiunto le radici e quindi ho dovuto provvedere anche con una certa tempestività a bagnare con il tubo. Ma adesso la situazione è ripristinata, molte piantine hanno preso, anzi mi sembra praticamente tutte, e quindi volevo condividere con voi anche questa cosa. Allora ragazzi, per oggi è veramente tutto, spero che la puntata vi sia piaciuta, cerco di farle il più veloce possibili. Qualora non l'aveste già fatto, perché no, iscrivetevi al canale e noi come sempre ci vediamo al prossimo appuntamento. Ciao!